Hello guys! Samahan niyo po ako sa loob ng factory ng chocolates at ituturo ko sa inyo kung saan talaga tayo makakabili ng mga original tsaka mga genuine Cafe chocolate po na nakita natin sa ating mga supermarket. So, come inside! Wow! Ano tawag? Andrea, e questa qua. Ah, perfetto, grazie. Grazie mille. Lo si può fare di te. Ora si può fare di te. Ah, ok. Buongiorno. Quanto c'è stato il cibo qua? Quanto c'è stato? C'è stato, sì, se lo viene che sta piena. Sì. Scegli Maria. Ah, sì. Grazie mille, molto gentile. Alle nocciole Ah, intere. molto gentile, sì, grazie. Marite, dai. Sei dato? Buono. Grazie, molto gentile. Questo è quello Quella lì è solo bianca. Per forza, il giorno di 8 bianco con le Ah, nocciole. io non dobbiamo. Nakuna mo si mama. Nagsasalita na ako. Bye. Share video niya dyan. Anak ko ha. Guys, dito po yung talagang original factory. Dito po ginagawa yung taparel. Na nakita po ninyo yung iba't ibang klase talang original guys. Here. At these are the kind of so hope you enjoy watching. And I want to taste it. Okay, yummy. No, ulam mo ako nung ako. Ho messo dentro quello che mi ha dato. Ho messo dentro. E qual era? No, era solo per. Però buone, prenda uno, solo per non pagarlo. Ma qual era? Era solo per capire qual era. Era il classico. Ah, Con grazie. la carta accettata. Grazie. Prego. Buonissimo. Grazie. Io guarda, non stai con...
Questo è con? So guys, talaga nakakatanggalan kasi pinagkisan ko na. I love it so. I love chocolate. Nawawala ang stress ni Pilipina ko. Saan ka tayo? Hmm? Tema na. Ito sana ako rin naisipan na regalo ko kay Cynthia. Chesto. Wow! Chocolate chips! Dati, ang daming chocolate chips dito. Ayan na saan? Al kilo. I love it. Ay, grabe. Oh, aspetami, Eribo. Oh my God. Huwag niyo ako tawagin. Pupunta ko dyan. So, grabe guys. Ang ganda, oh. Tsaka buti na lang dito, hindi bawal pagpakuha ng ano, ng camera at hindi naman binawalan. Kaya lang baka makooperate ako kasi meron background music guys. Ayan ang factory. Ginawa nila. Do you want one guys? Classic. Ito po yung kinain ko kanina. Miss Palmer. Wow, my God. Ang ganda. Pang regalo, guys. More here. So, sana guys. O, punta tayo sa loob ng pabrika. Così l'ho invito ai miei amici di venire qua. No, signora, grazie. Sì, sì, loro sono golose anche. Proprio. Spesso andiamo ODS ogni tanto. Ora che abbiamo scoperto qua tramite il nostro amico che ci ha detto andati della Sì, questo è direttamente dalla fonte. Sì, sì. Wow. Ayan namin. C'è chocolate chips sempre per fare gelato di caffè. Puoi vedere di là. Amore, ito, isang ano to, isang kilo na, 26. Ma qui è aperto, ad esempio, Capodanno, no? Voi aperto, Non il primo. non prima, però due, siete aperti due? Ah, perché sto abitando mia figlia da Toscana, così lo faccio vedere qua. This is a factory inside. Yan guys, ang dami chocolates. Sarap talaga kasi ano, proprio ambiente. Caloso. Viaggio alla scoperta del piacere. Oh my God. Yun guys, oh, iba't ibang klase ng ano, chocolates. Forma ng chocolate. Ayan. And never stop. My God. Halika na kayo guys, punta na kayo dito. Appena prodotto direttamente dalla fabbrica. Diyan talaga nila ginagawa yan sa loob ng pabrika guys. Sila nang gagawa.
Ito assorted naman to, di ba? Dami, ang gaganda, oh. All dark and black chocolates. Ang biyaga ito, guys. Prendete 5 dagli 8 ai 9 perché non costano proprio tutti uguali, sono simili. Ah, ok, 8 9 c'è il 1083 più o meno. Esatto, sì. Sono scontate tutte del 33%. I panettone, guys, fatto da loro. Sono buonissimi. Il traditional panettone. Scegli quelli delle scelte. Magkano daw yan? 5 tavolette, ogni tavolette uno dei 33%. Oh. Here, dai. Così che sono Ihanda nyo na yung mga dentista, guys. Okay. e vaniglia, sì, ma cioccolata bianca così. So, we're going outside. Ang dami na namin nabili, guys. Pinaka-factory po talaga dito ng original Yanju. Okay. Thank you so much and I'll see you on my next video. Bye-bye. Thank you.